Allora, sono nato in Slovacchia con la ditta Mevis, di preciso nella città di Samorin. Inizialmente lì sono partito con una piccola riorganizzazione del magazzino, dopodiché ho cominciato a fare un po' di progettazione CAD e successivamente ho completato un sistema di monitoraggio della corrente generale per la ditta, per cui un monitoraggio a distanza. Sono stato affidato a un tutor molto giovane che mi ha permesso quindi di interfacciarmi con lui in prima persona senza aver difficoltà. In più lui conosceva parzialmente l'inglese e quindi siamo sempre riusciti a comunicare senza grossi problemi e è nato un bel rapporto. Ho voluto mettermi in gioco, dopo gli anni di pandemia volevo uscire dall'Italia e provare questa esperienza. Di sicuro l'interfacciarmi con delle culture diverse mi ha permesso di capirle e di capire anche delle difficoltà che a volte ci sono nell'interfacciarsi proprio direttamente con loro e quindi sì, un'esperienza a 360 gradi che mi ha permesso appunto di apprezzare e di visitare comunque senza problemi. Mi trovo particolarmente bene in quella ditta in cui sto facendo lo stage, per cui mi piacerebbe proseguire con loro e se non dovesse essere così comunque mi piacerebbe proseguire con il mondo della meccatronica, per cui un settore che è in continua espansione e che rimarrà sempre molto innovativo.